EAS Italia non è un test. A seguito ci saranno informazioni per garantire la vostra sicurezza. Non chiudere la trasmissione per nessun motivo. In queste ore sono state avvistate creature umanoidi in tutta Italia. Sono in grado di sentire tutto, anche il minimo scricchiolio. Chiudete le porte e le finestre, al minimo sguardo, vi caricheranno e vi spezzeranno il collo. Come se non bastasse, possono copiare l'aspetto degli amici e parenti. Voi non dovete aprire a nessuno, anche se è un bambino che chiede aiuto. Se è entrato in casa, nasconditi sotto a un letto o un armadio senza fare alcun rumore. Se ti trova, sei definitivamente morto.